chi ha letto il titolo del video ovviamente avrà già capito che cosa faccio oggi. Sono in questo momento a San Daniele per Giro d'Italia, tappa 16. L'idea è appunto fare un giro per San Daniele adesso, dare un'occhiata all'organizzazione, poi a me piacciono anche queste robe un po' tecniche, e dopo però andremo su una salita su cui i corridori passeranno per 3 volte. Siamo venuti qui al castello di Sousans, che è quello lì da sopra, perché qua c'è il traguardo volante, appunto, e dovrebbero passare 3 volte, quindi sicuramente ci sono più possibilità di vedere bene i corridori. Almeno, se non ricordo male. Questa è la salita, che è abbastanza tosta. Comunque io mi metterò lì alla fine del traguardo volante, subito sotto al castello, così loro dovrebbero arrivare dalla salita e poi ci sarà probabilmente qualcuno che farà lo sprint per il traguardo volante. Figo, sono quasi emozionato dopo aver guardato sempre in TV, approfittato di quest'anno in cui in teoria ci dovrebbe essere un po' meno confusione di pubblico, anche se ci sono diverse persone, ma va bene così. E non vedo l'ora. Ale, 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 ale. Vai, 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 vai. Vai Fabro!